E' il traffico veneziano! E' il traffico di Venezia! Vedi i picciamenti dell'accordo mondiale? Alla via! I fascini! I turbini! Ciao Alessio! Si mi diterò! Non dovevo diterò! Ciao Alessio! Vedi? Questa è la biancheria! Gli alberti! Che cambia la biancheria! Vedi? Vedi dove doveva passare? Vedi che roba? Eh? Guardate così! Vedi? Questi invece... No! Questi non c'erano! I letti! E qua c'è il montagnale tra i stessi unici! Vedi che è roba rosso eh? Vedi? E' unici! Vedi che è unici! Vedi che è unici! Grazie a tutti.